Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi riapro il capitolo Bovis e poi vi spiego perché è necessario un ulteriore chiarimento, ma prima di proseguire vi invito, se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi al mio canale YouTube. Se ancora non l'avete fatto, vi invito ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Grazie. Allora, c'è molta confusione sui Bovis, abbiamo cercato già di fare chiarezza in precedenza, ho eseguito in effetti la registrazione di 2 pillole, una prima e una seconda parte sui Bovis, ma sento il dovere di aggiungere altre considerazioni sull'argomento per dare ulteriori strumenti alle persone che si avvicinano appunto alla radiestesia e a queste tecniche. Allora, abbiamo considerato che il corpo fisico è una radianza, ma che qualsiasi cosa intorno a noi può essere misurato sulla scala dei Bovis, perché effettivamente qualsiasi cosa ha una sua propria vibrazione, qualsiasi cosa appartiene a una coscienza, che poi sia la coscienza divina, che si manifesta sotto forma di materiali dei più disparati o comunque di oggetti dei più disparati. Questo ovviamente fuori discussione. Noi, ho già spiegato in altre occasioni, siamo delle grandi antenne che riceviamo e, ed emaniamo, dunque questa cosa ci permette di captare tramite la coscienza divina quali sono appunto nuove idee, nuovi materiali, nuovi oggetti che potremmo usare. Noi quando abbiamo quel famoso colpo di genio, quell'illuminazione, riceviamo in realtà qualche informazione che è nel campo magnetico astrale terrestre e che è alla portata appunto della mente collettiva. Poi ci sono alcuni che riescono a sintonizzarsi e a captare queste idee e altri no, ma questo non è un problema. Ma torniamo ai Bovis. Come ho detto, tutto può essere misurato in Bovis, anche l'automobile può essere misurata in Bovis, così come il nostro corpo fisico. Ma attenzione, capita che spesso più persone eseguano una stessa misurazione e questa misurazione dia valori diversi. Magari qualcuno ha lo stesso valore o su per giù si avvicinano allo stesso valore, altre persone invece dati completamente differenti. Perché succede questo? Allora la domanda è: c'è qualcuno che è capace a misurare, qualcuno che non è capace a misurare? No. La risposta più plausibile è semplice. Abbiamo tutti una sensibilità radiestesica diversa. Qualcuno magari ce l'ha più simile. Se misurassimo in una scala delle percentuali qual è la nostra percentuale, il nostro grado di sensibilità alla radiestesia, avremmo dei valori diversi. È chiaro che quelli che hanno un valore in percentuale più alto sono più attendibili di altri, per il semplice fatto che se per esempio uno ha il 90% significa che 9 risposte su 10 sono corrette e una risposta su 10 è errata. Sono pochissimi quelli che hanno il 100%. Questo è un primo fattore. Ognuno ha poi un grado di sensibilità diverso, non solo alla radiestesia, ma proprio alle energie. Dunque percepiamo e individuiamo campi energetici in maniera differente gli uni dagli altri. Cosa significa dunque? Che ne conseguono letture diverse, ma queste letture, se si limitano ad un solo dato, non sono indicative di niente, perché chiaramente non abbiamo dei metri di riferimento. Se per esempio 2 persone fanno sempre letture diverse su ogni cosa, ma c'è una coerenza nelle loro letture, allora semplicemente non è che uno dei due ha sbagliato, hanno proprio una scala di misure diverse. Punto. Detto questo, passiamo oltre. Non è semplice individuare i Bovis di una persona per il semplice fatto che i Bovis possono misurare qualsiasi cosa. Una persona non è soltanto un essere unico, una persona è la componente di più parti.
l'anatomia ce lo insegna, la medicina ce lo insegna, ci sono molti dottori che si specializzano in settori e campi completamente differenti. Ciò significa che per quanto il corpo sia un'unica entità e dovremmo auspicarci che lo sia e che raggiunga un grado, uno sviluppo di coscienza tale per cui si senta un unicum che collabora, la verità è diversa, è un'altra. Abbiamo le cellule che lavorano in un modo, altre cellule in altre zone del corpo lavorano in un altro modo. Alcuni organi hanno uno stato vibratorio e un livello di vitalità differente da altri in altre parti del corpo. La circolazione sanguigna, il sistema endocrino, sono tutti sistemi differenti e tutti potrebbero avere una radianza diversa eppure far parte di un unico corpo, di un unico organismo. Cosa significa questo? Che è ciò che spiega perché un organo o una parte del corpo si affligge piuttosto che un'altra. Perché, per esempio, in una zona abbiamo delle problematiche e in un'altra invece no? E se fossimo un unicum avremmo dolore dappertutto. Invece questa è la prova che ci sono zone del corpo che hanno una maggiore radianza rispetto ad altre e probabilmente quelle non vengono toccate dalle nostre manifestazioni psicofisiche e da alcuni traumi. Cosa vuol dire? Che se io vado a misurare un mignolo, i bovis di un mignolo, magari se misuro i bovis del cuore sono diversi, ma attenzione, non è finita qua. Se io misuro i bovis fisici, non è detto che i miei bovis animici o spirituali siano uguali e abbiano la stessa individuazione, la stessa lettura. Dunque, attaccarsi o avere frustrazioni in merito ai bovis o comunque preoccuparsi tanto del valore dei bovis, secondo me, a mio avviso, non è indice di maturità o di come dire, conoscenza approfondita della materia, perché altrimenti è chiaro che c'è da chiedersi cosa si è letto in un dato momento e che senso ha quel valore. Ripeto, in un certo momento noi possiamo avere una data vibrazione e radianza, poi ci sono dei momenti in cui siamo sotto stress o emotivo o fisico e la radianza può scendere, ma la radianza può anche salire. Dunque noi fotografiamo un momento, come le analisi del sangue, se voi andate ogni mattina a farvela, non è che trovate la stessa precisa identica composizione, è una composizione in continuo mutamento, perché continuamente vi alimentate in maniera diversa, portate dei nuovi fattori nutritivi, così come delle nuove emozioni. Attenzione, dunque non vi attaccate ai bovis. È chiaro che possono dare una fotografia del momento. Ad esempio, quando io faccio un consulto, io non guardo mai i bovis spirituali. Che mi frega? Mica devo fare una valutazione dell'anima, non è nel mio intento. Quando faccio una prima, soprattutto la prima indagine, la prima volta che io misuro i bovis, io misuro i bovis indicativi della radianza fisica. È vero che poi mi può dire in un certo grado anche il tipo di anima della persona, perché è chiaro che se ha dei bovis alti è molto probabile che il suo sistema anche di pensieri e il suo sistema morale lo tiene verso l'alto. Quando io trovo una misurazione bassa, poi spesso chiedo, ma è l'anima o è il corpo? Perché è chiaro che se è il corpo mi premuro di specificare alla persona che forse deve fare una visita medica. Ma è tutto qua, è questo che voglio dire. Dunque, nel momento in cui facciamo la misurazione dei bovis, dobbiamo essere estremamente chiari nel tipo di valore che stiamo indagando, che stiamo cercando. Vogliamo chiedere i nostri bovis spirituali? Specifichiamolo, perché altrimenti è chiaro che potremmo rimanere delusi se guardiamo e non sappiamo su quale scia energetica ci stiamo associando o allineando. Vediamo, voglio essere sicura di aver detto tutto. Per quanto riguarda poi, tra l'altro, anche i bovis spirituali, attenzione, perché anche qua, questa purtroppo è una recente scoperta che ho fatto io, ogni tanto, ovviamente anche io mi fermo e approfondisco i miei studi,
non ho la presunzione di essere arrivata a sapere tutto e a conoscere tutto, sono in continua trasformazione, esattamente come ciascuno di voi. Dunque, per me una recente scoperta non è stato solo quello di comprendere che il nostro organismo non si percepisce come un unico, e questo è importante, cioè nella nostra mente noi siamo un unico, il nostro corpo non la vive così, assolutamente, e voi resterete stupiti analizzando le vostre varie parti del corpo, e se chiederete a una scala in percentuale, in quale percentuale il mio organismo è in armonia con se stesso, in quale percentuale le cellule del corpo sono in armonia con il resto del corpo, in quale percentuale il cuore è in armonia con bla bla bla, fate queste prove e stupitevi, così capirete come mai è tanto difficile individuare i bovis, e così non ve la prenderete per una cosa così stupida, a mio avviso. Allora, andiamo avanti comunque con quello che ho scoperto. A me piace condividere, non ho mai tenuto le mie competenze per me. È chiaro che poi ognuno tanto le usa in maniera diversa, perché siamo tutti diversi. Per quanto mi riguarda esistono tanti radiestesisti quante persone hanno in mano un pendolino, perché ognuno di noi è differente dall'altro. Anzi, ognuno di noi può essere un patrimonio, un contributo alla radiestesia in questo mondo, e ne abbiamo molto bisogno, ne avremo ancora più bisogno nei prossimi periodi. Pertanto io non ho nessuna difficoltà a condividere quello che apprendo, perché tanto siamo continuamente in evoluzione. Quello che so oggi, domani sembrerà una fesseria, magari, perché avrò delle nuove conoscenze, delle nuove competenze, e vi auguro lo stesso. Allora, cos'altro ho scoperto? Che noi abbiamo una genetica fisica. Provate a interrogare il vostro pendolino e chiedete se anche lo spirito, la nostra anima, ha una genetica, se anche esiste un DNA animico, e fatevi la faccia sorpresa che ho fatto io quando ho visto sì. Perché è così. Dunque, le misurazioni hanno un senso quando hanno una domanda precisa, uno scopo preciso e ci aiutano ad andare in una direzione precisa, altrimenti è aria fritta. Aria fritta. Bene, detto questo, io spero di aver chiarito il perché esistono tanti valori differenti, il perché abbiamo misurazioni diverse, più persone fanno la stessa misurazione e ci sono comunque dei valori e delle discrepanze, e questo non deve allarmare o far sentire in difetto o migliori, semplicemente andiamo a ragionare su diversi fattori che sono, ripeto, il grado di sensibilità personale, la propria scala di misurazioni, ma anche la scia energetica su cui ci agganciamo, perché magari io penso di misurare una cosa, qualcun altro un minuto prima stava pensando un'altra cosa, il pendolino ovviamente si aggancia a una scia energetica. Per questo anche la concentrazione, la richiesta devono essere chiari e focalizzati e precisi. Allora possiamo parlare di dati un po' più oggettivi. Bene, detto questo, farò sicuramente in futuro altre pillole legate ai bovis e legate alla ricerca della propria anima gemella per il tramite dei bovis, perché sento che anche questo ha un suo perché e una sua importanza. Vi ringrazio per avermi ascoltato fino a qui, vi rinnovo l'invito ad iscrivervi al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto, e di iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano se ancora non l'avete fatto. Noi ci ritroviamo qui con la prossima condivisione e vi auguro un buonissimo proseguimento di giornata. A presto!